cosa abbiamo fatto qua? Abbiamo cucinato la farina in una maniera classica, quindi acqua, farina di mais, la stracuociamo all'incirca per 45 minuti finché non perdiamo proprio la struttura, dopodiché andiamo ad emulsionarla, quindi a frullarla o con un bimbi o comunque con un frullatore, però non totalmente, quindi teniamo la nostra farina il più naturale possibile. Dopodiché viene essiccata all'incirca per una settimana, quindi andiamo a far riposare l'amido. Quindi andiamo a friggere in olio di semi di arachide. Qui invece abbiamo fatto la nostra mousse di polenta, cioè la nostra mousse di gorgonzola, scusate. E al posto che inserirla all'interno come una classica polenta concia, andiamo a fare dei piccoli punti. Qua abbiamo la nostra polenta concia.